Ciao a tutti amici del mio canale YouTube e oggi vi spiegherò come scaricare e installare Final Cut Pro X 10.1.1 per i nostri Mac. Final Cut Pro, ora ve lo mostro nel Mac App Store, è un software di grafica avanzata e come potete vedere costa 269,99 euro. È disponibile purtroppo non in italiano, quindi in inglese, cinese, francese, giapponese, spagnolo e tedesco. È stato creato da Apple e quindi è disponibile solo per i sistemi operativi OS X. Infatti per Windows ovviamente non è stato mai creato. Ok, una volta fatto ciò vi darò questo link magnet in descrizione. Voi fate, ve lo copiate, aprite il vostro client Torrent, io in questo caso uso BitTorrent, andate in add URL e qui magicamente, se così possiamo dire, si incollerà il magnet. Io ovviamente do cancel perché l'ho già scaricato. Chiudiamo anche text edit che non ci serve più. Il file scaricato sarà questo, quindi una semplicissima immagine DMG del peso di 2,50 GB. Una volta scaricata la montiamo, possiamo anche ignorare il controllo, tanto non succederà nulla. Quello che dovremmo fare noi è trasportare questa applicazione nella cartella applicazioni. Io non lo faccio ovviamente perché già l'ho fatto. Una volta copiata all'interno di quest'app, quindi trascinata all'interno, impiegherà meno di un minuto a copiarla se avete un Mac abbastanza recente, anche perché sono solo 3 giga e qualcosa. Una volta terminata la copia, scusate, rimuovete smontate l'immagine DMG e il gioco è fatto. Recatevi nel Launchpad oppure se l'avete messa nel dock e lanciate l'applicativo. Impiegherà un po' ad aprirsi, soprattutto nel primo avvio, ma come avete visto, si apre in modo corretto. Andiamo a constatare che sia la versione 10.1 e come vedete abbiamo Final Cut Pro X 10.1.1 rilasciata, mi sembra, il 9 gennaio. Ok, io vi ringrazio per l'attenzione, spero che questo video vi sia stato utile. Nel caso lo sia, commentate, iscrivetevi e mettete mi piace. Io vi rimando al prossimo video. Ciao e alla prossima!